Però ci sono delle lingue, al di là dell'italiano, che sono ancora più vicine al latino, tipo per esempio la lingua siciliana, e questo non viene mai detto, e cercherò adesso di dimostrarlo. Per cui, ecco, però seguitemi per rispetto di Blandino, che ha una famiglia e ha speso tempo a fare le slide, quindi come è giusto, io non ho famiglia, quindi me l'ha fatta lui, quindi non mi fa niente. Dunque ragazzi, come potete vedere, il professore Blandino ha fatto, ho detto di fare due liste di alcuni termini latini che sono pervenuti nel siciliano assolutamente integri, tranne per lievi mutamenti quelli nella colonna destra. Dunque, la prima cosa che dobbiamo dire che la lingua siciliana ha in comune con la lingua latina è il vocalismo. Cosa si intende per vocalismo? Dunque, in poche parole, significa che tutte le vocali semiconsonantiche, che sono la I e la U, che sono incluse nei termini latini, nei termini italiani si sono aperte in O e in E. Per cui se prendiamo quei due termini a sinistra con scritto più grandi, musca e supra, cioè il sostantivo e la verba e preposizione, come potete vedere, in latino hanno la vocale semiconsonantica U. In italiano, successivamente, questi termini hanno aperto la vocale mosca e sopra. Per quanto riguarda la I, non ho scritto alcun termine, ma per esempio se prendete vitrum, in siciliano è rimasto vitru, ma per esempio in italiano è vetro, cioè la I si è aperta. E così anche per gli altri termini. Per cui, quando noi diciamo a musca o diciamo supra, non stiamo in realtà sicilianizzando dei termini italiani, cioè toscani, come mosca e sopra. In realtà questi termini, poiché possiedono lo stesso vocalismo, sono perdurati nel corso dei secoli in Sicilia. Quindi significa che da quando qua si parlava latino, con le successive dominazioni, insomma, termini come musica e come supra non se ne sono mai andati. Quindi nominarli significa nominare dei termini latini. Al di là di questo, poi ne elencate altri nella riga di sinistra che non hanno subito assolutamente mutamenti, sono veramente pochi, tipo serra, la serra della sega, per segare. Si dice serra anche in latino, serra serra della prima, e si dice serra in siciliano. Scola, che è con l'H o senza H, quindi lo trovate anche così nel vocabolario, non ha subito alcun mutamento. Questo sostantivo, per esempio, nell'italiano, ha subito, quindi nel toscano, ha subito un processo che si chiama dittongamento spontaneo, cioè praticamente la O si è aperta nel dittongo uo, scuola, che è un fenomeno che non accade nel siciliano. Lo stesso vale per ruota e per pietra, che sono divenuti ruota e pietra. Ma quando diciamo serra, scuola, ruota e pietra, chiaramente sono termini assolutamente latini. Noi poi abbiamo la particolarità di pronunciare il nesso TR o DR con un suono quasi gutturale, come l'inglese, train, drive, ma se andate per esempio in altre province, come la provincia di Enna, tipo Piazza Armerina, il suono è assolutamente pulito, cioè là si dirà petra, strada, non dicono petra, strada, non hanno questo suono culturale. Poi, macchina è rimasto assolutamente invariato. La proposizione intra, che significa dentro, non ha subito alcun mutamento, a parte la pronuncia intra, ma ripeto c'è anche chi dice intra. E i verbi ire e natare, al di là dell'ultima vocale che solitamente diviene ire e natare, ma sono comunque verbi che non hanno subito mutamento. Andare, che deriva dal verbo ambulare per i vari processi fonetici, non c'è nel siciliano, è rimasto tutto il verbo ere, così come per natare. Come invece potete vedere, ho messo a destra dei sostantivi con lievi mutamenti, cioè che sono stati soggetti solamente alla caduta della desinenza dell'accusativo, che è un processo normale nel passaggio dal latino all'italiano, anche se alcuni sostantivi tipo homo derivano dal nominativo, ma la maggior parte derivano dall'accusativo. Se prendete il sostantivo masculus, sostantivo aggettivo che significa maschio, che deriva da mas maris, che è un aggettivo raro che significa sempre maschio, non è divenuto maschio come in italiano, perché in italiano ha avuto un altro passaggio, ma si è mantenuto in masculo anche nel siciliano. Così come pulex pulicis, che è la pulce, in italiano è sincopato, cioè è caduta praticamente la vocale I, pulce, ma in siciliano l'ha mantenuta, pulce. Così come per esempio circum. Questo qua, allora, il termine cerchio italiano deriva dal subdiminutivo circulus,
Il termine circus, che significa cerchio, è rimasto però nel siciliano. O circola la macchina, cioè, per esempio, il cerchio della macchina. Foras, che significa fuori, ha subito solo la caduta dell'ultima consonante, ma presta poco in tutta Italia, anche delle lettere del nord Italia. E poi le prugne, prunum pruni significa prugna. E non ha subito assolutamente alcun... Da me si dice in un altro modo a Vittoria, però qua si dice prun. E non ha subito un mutamento.